Dopo l'exploit di settimana scorsa contro il Rapallo, il Ventimiglia conferma il suo ottimo momento, frenando anche sul 2-2 la Genova Calcio tra le mura amiche nonostante la doppia inferiorità numerica. Ad aprire le marcature sono proprio i padroni di casa al 24esimo con Mamone che sfrutta al meglio un calcio d'angolo e anticipando tutti fa 1-0. La prima vera risposta della Genova Calcio arriva nella ripresa con Dentici che da punizione impegna Scognamiglio bravo nel mettere in angolo. Da qui la partita del Ventimiglia si complica e non poco perché non solo al 69esimo viene espulso Galliera per questo fallo di reazione ai danni di Capannelli, ma 2 minuti dopo viene estratto il cartellino rosso anche a Mannella per questo fallo su Parodi che costa anche il calcio di rigore. Dagli 11 metri va proprio Parodi che freddo come al solito riporta il risultato in parità. Al 79esimo la Genova Calcio riesce addirittura a ribaltare il risultato con peso che pescato ottimamente da Dentici trova il gol con uno stacco poderoso. Ma proprio quando tutto sembra scritto arriva l'ennesima svolta del match. All'ultimo assalto Lamberti sfrutta alcune indecisioni difensive dei biancorossi e da 2 passi sigla il definitivo 2-2.